musica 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 beh ritorno sopra uguale eh ma ci metti di più e gli altri prendono le armi assolutamente si c'è la cassa sotto di me se la vuoi prendere ma non c'è nessuno c'è uno solo ho trovato un cecchino e ora c'è un po' musica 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 una musica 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 Qua sotto Mi ha preso io dal muro bravo bravo Mi ha preso io dal muro sto testa di cazzo come si fa a giocare così Andiamo a dust Easy un altro medico non posso portarlo Easy un altro medico non posso portarlo Pozzette non le posso portare Parano entro solti Cioè hai capito che c'è tutto qua Eh ma non posso prendere niente Di essere più fast marzo Se uno non le può prendere prendi e corri subito perché ce l'abbiamo qua davanti Eh sto correndo però Eh lo so ma se tu aspetti loro si stanno lutando E ricaricando le armi Già ho pensato a quel tempo Da volta stavano già ricaricati Ce l'ho sotto Non gli devi dare tempo di respirare No ma non c'è il tetto sbagliato a mirare Tieni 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 No no dico quando succede allo stato dobbiamo pushare subito Possiamoci qua Dobbiamo essere cattivi marzo non gli devi dare tempo di respirare Perché se no la gente si regruppa Se cura Ricarica le armi e te in cula Tu com'hai visto che io non posso portare Subito corro addosso alla gente Devi essere cattivo Devi essere un dobberman Un pitbull Devi morderla giugolare Eh no devi essere così Quando tu li vedi che loro hanno fightato Devi saltare subito No no lo so Tu li stavo chiamando io infatti Perché ero un pochino più staccato da te Che ti controllavo Oh chi è Gente molto cattiva Mi devo curare Non ti posso aiutare Ma che cazzo è questo di dietro chi è Un altro team te l'ho chiamato Eh marzo te l'ho chiamato Eh marzo te l'ho chiamato Bravo coglione No merda Devi stare attento marzo Io mi sono chiuso E mi sono andato Poi avevo fatto Summer skirmish Ho detto rimango fermo Non faccio niente Chiudo qua Più di gente intorno a noi Sì sì Che che affara? Un nemico marzo No lo so Ma era molto vicino E quelli di prima Stavate ancora vivo Ma vabbè Hanno ristato? Non lo prendo Non lo prendo il rischio Lo lascio Una in casa What the fuck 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 8 2 3 4 e e e e e e Grazie a tutti. Io questo l'avevo intanto in gola. Lo dato. Fa più male Fortnite del mio fumo. Questa non mi pare una cosa normale. No, però mi sa che si ne devono andare da là. Non pensano in safe. Invece sì. Alla grande. Facciatemi il pisello. Sto cazzo by the way. Mi rimetto la skin mia. Fate i furbi che vi punisco. Quello te lo devo prendere però. C'è il rampino, no? Sì, sì, mo lo uso. Mi devo avvicinare un pochino però. Ah. Quello è il rift team. C'è un po' di tutto qua, vedo. Ma questo è quello di uno. E l'altro? Eh, amen. Andiamo in safe. Andiamo a vedere la situation. Oh, te non la so. Madonna. Quando ti devi prendere John Wick. No, no. È il blu. No, nel settaro metto dodici. Vabbè, futuro Bob Building correndo. Ma non gli ho fatto ma con un hit. No, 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 no. Pace all'anima tua, frate. Non se ne era accorto, tu, no? Simpatici quanto un dito soppera il culo questi, eh? Eh, 2v1. No, vediamo. Se non mi ricordo di nuovo gli spammoni di prima. Eh, la stessa volta ce l'hai, eh? E sopra sta montagna sei bello in sera. Eh, infatti. Sì, non come prima che mi sono dovuto fare le corse con loro che mi spammavano, merda. A meno che non ti vogliono in testa. Dovresti avere il vantaggio. Ah. Per far capire che ci sei. Lo so. È la zona da lui. Ma l'altro? Non è così un coglione, eh? Per niente. Per niente. È, ma è! Voilà. Stanno su un pezzo di scala Stanno su un pezzo di scala Stanno su un pezzo di scala